Scorre due minuscoli fotografi di pellicole infiammabili. Tutto muove e impazzisce alla ricerca del movimento perfetto. Voglio essere immobile in ogni tempo, senza limite. Mi specchio nel mare terrestre del tramonto, nella voglia di passiva malinconia. Troppo leggero per stare in terra, troppo pesante per urlare. Il mondo fuori è taciocono. Sospendo ogni giudizio di attaccio. Il silenzio accade. È inattivamente doveroso. Non sono più abituato alla vita. Abbraccio. Abito il silenzio. Senza travese. Davvero. Non sono più abituato alla vita. Sono una laferita. Una magia svelata agli occhi di un bimbo senza più ridore di infanzia. sotto il tuo portone. Ho perduto dignità ed il tuo amore. La neve si scioglie lentamente e non vada le mie lacrime potenti e solitari. La neve non c'è più. Non c'è più nemmeno la tua moglie. La mia è ancora intatta e scivolata via insieme a quelle parole così fragili e sincere, facciate sul ghiaccio. Ti guardi dalla finestra e rigi leggendo T e A. Alla neve preferisci una tenda rossa nel deserto. E lì non ci sono più finestre. Non ci sono più. Rimani solo tu. E ciò che sembrava respiro necessario e vitale è allegato. Una foglie di me e cannello. Con semplicità. Nella luce del tramonto, sei acqua, semplice, primaria. Nel calore della notte, sei corpo, nudo, purificatore. Nell'ora dell'attesa, sei ansia, asmatica. C'è. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.